Non si può tornare indietro Nuova partita Che cazzo stai facendo? Io faccio il mago, il mago è l'intelligenza Ma che cazzo c'entra? Sei in cyberpunk Vabbè è la stessa cosa, ci sta il parametro dell'intelligenza Non mi devi rompere Gli metto il pene Il pene è importante però Ma che cazzo è? Ma uno crea il personaggio Sì ma perché il pene Allora Mi chiamo Andrew Jones Avrai sentito parlare Mai nella vita Qualcuno ha chiesto la tua opinione Mettilo sotto, madonna Sei un nomade Vai avanti E poi gli vado a dormire Fai un macendiere Nooo Guarda sta entrando dentro Aspen Che cazzo stai guardando? Non è possibile che la cazzo La cazzo stai guardando Anche inizio Ti ho detto di sparire Non mettere alla prova la mia pazienza No no mai nella vita È già tanto che non c'hai detto Dio ti benedica Sì però così fai vomitare tutti eh Oh io devo imparare Siamo a 7 Passiamo a 3 3 Perché sono morto? Sei precipitato da cavallo Perché sono morto? Hai perso la fiducia di Gerrante Ma la nostra macchina C'è per caso aggiustata Nuova Di zecca 2 Ciao bello Entra in l'ufficio della guardia di frontiera E mazzettalo Avevamo un'arma Per tutto questo Eh pure un'arma della madonna Guarda là che cazzo di pistolone che tengo Non l'ho cacciato mai Ti aspettano nella stanza Ma vai a fare in culo a te solida vai C'era un'anziana e non gli hai sparato là dietro eh Hai fatto lo stesso errore di frausa Avevi l'occasione di ammazzare un'anziana e non l'hai fatto Siamo a 4 Andrei a 1 Sei d'accordo? Madonna Andrei a 1 Che non posso sparare cazzo di vecchie 1 Ma andai da dove? Si teletrasportano Appaiono No raga no Oh scusa E' un zantaggio Che cazzo Dov'è? Dov'è? Oh oh Ma mucca mamita Cioè io me li sono ritrovati alle spalle Dai andiamo Ciao Grazie a tutti Pa, pa-pa-ra-pa-ra-pa-ra, pa-pa-ra. Pa, pa, pa-pa-ra-pa-pa. Pa, pa-pa-ra-pa, pa, pa-pa-ra-pa. Pa, pa-pa-ra-pa-pa. Noooo! Pa, pa-ra-pa-ra-pa-ra! Serra, serra, serra! Quelli sono fotturi. Ma magari ha fatto flash, capito? Oddio, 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 oddio! Oddio, oddio! Oddio, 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 oddio! Dio, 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 Fermi. Ehm... Finalmente sono giunti. L'attesa è terminata. Ah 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 ah.